Facciavogli vedere chi comanda! Bel colpo! Li abbiamo appena aggrappiati! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! Siamo immobilizzati! Colpito! Possiamo andare! Razzato nemico danneggiato! Razzato nemico danneggiato! Li abbiamo danneggiati! Abbiamo un cingolo danneggiato! L'abbiamo preso! Bel colpo! Veicolo nemico distrutto! L'abbiamo preso! Razzato nemico danneggiato! Preso! Bel colpo! Centrato! Li abbiamo danneggiato! Colpito! Corazato nemico distrutto! Corazato nemico distrutto! Corazato nemico danneggiato! Corazato nemico! Lo saluto! Veicolo nemico distrutto! Bel colpo! L'abbiamo preso! Veicolo nemico distrutto! Grazie a tutti!